Tutto bene Lucia, solo che non sto bene, c'è la fredda ora. Capiareno, mi dispiace, non sei bene, ti mi sono guardato, speriamo che stai tutto bene, guarisci. Grazie Lucia, sto succedendo rosa a tre giorni. E lo so, però guarisci presto, che sei molto simbatico, tu e tuo amico. Buonasera, che farei, mi devo dedicare a una cazzone la tua voce, Sofì. Grazie, mi chiamo a fare questo. Mi piace il maschio, mi piace il croce. Mi piace il croce, ma questo è il cuore. Mi sono rosa, questo è il mondo, non è il mondo. Non mi piace, non mi piace. Io non mi piace. Non mi piace, non mi piace. Non mi piace. pari hai capito che non è una sandosa Quelle luci è che prima che faceva la canzone di Sofia il mare, il sole, la pioggia, i capelli, il naso, gli occhi, i libri ma non mi ricordo comunque mi ha miscato mi ha miscato ora a freddo ora a me sai mi senti ma non hai capito ma credo tu non è ricchione oh tu ma come fai lì se la faccio la tua si è ricchione si è ricchione ok si è ricchione ma se non si è ricchione se sei ricchione se sei ricchione dillo a così tutti quanti lo sappiamo e basta non è un problema essere gay capite? non è un problema capite? Capiari Buonasera Capari Buonasera Capiari Buonasera Capiari Capiari non puoi fare non è un delicato cosa fa la voce di di Capavacanti si chiama Anna Percara uè Anna Percara di Capavacanti oh me l'ha fatta dicendo Lucia è colpa mia piccola e non c'è che niente Capiari non ti preoccupare tu non dici niente non c'è non c'è non c'è